È ancora lì. Strange. No, adesso devo lasciarla. Un contrattempo improvviso. Sì, a risentirla. Ora sì! Batman, è stato Batman, lui ora sa tutto. Quid pro quo. Horace, dove sei? Il suo lacchè è andato via, dottore. Siamo soli? Finalmente. Bene. Iniziamo.
Comandante Bowles, mi scusi. Il dottor Strange ha chiesto di incontrarla nella stanza del direttore Arkham. Ma ho appena finito il mio turno. Dice che è di estrema importanza, vuole parlare solo con lei. Ok. Tra 5 minuti sarò da lui. Riferisco. Avanti. Dottore, che succede? Chiuda bene la porta, signor Bowles. Quello che ho da dirle è della massima riservatezza. Si accomodi. Ecco il rappresentante di tutto quello che odio. Questi maledetti nazisti sotto il travestimento di camici e giacche, frequentatori di orge perverse chiamate serate di beneficenza e mostre di salvaguardia alla cultura. Ci dicono cosa pensare e cosa non dire. Mi rompono le palle su internet. Hitler non si è nascosto in Argentina. Ha solo smesso di mangiare krauti per degustare tofu e sushi, iniziando la dieta all'aloe vera. Cosa ne pensa del dottor Arkham, signor Bowles? Beh, il direttore è una brava persona e non merita quello che sta passando. Oh, è così. E spero per lui che il tutto si risolva in fretta. L'ho sempre ritenuto un uomo tutto d'un pezzo, austero e formale, come questo studio, d'altronde. Al mio primo colloquio come assistente ad oggi sarò stato qui centinaia di volte. Eppure, solo ora mi accorgo di questo quadro. Non è curioso? C'è qualcosa in questo quadro che non mi convince. Una nota stonata in un'armonia. È appeso storto. Lei dice che per questo. Lei ha uno sguardo acuto, Bowles. Ed io sto cercando proprio questa qualità. Dottore, con tutto il dovuto rispetto, ma non credo che lei mi abbia fatto ritornare in servizio per parlare di arte contemporanea. Perché mi trovo nello studio del direttore? Il mio adesso non è più sicuro. Oggi, 18 dicembre, mi trovo con la paziente 010402. Ehi, sai il mio numero e non fa mai una telefonata? Qui è il dottor J.K. e mi trovo al terzo incontro. Con Arlene Quinzel. Harley Quinn per gli amici. E soprattutto per i nemici. Mio padre diceva che ero il suo Arlecchino. Mia madre voleva che mi scrivessi legge. Io volevo cantare, ma poi si è scoperto che sono suonata come una campana. Ed eccoti qui, Harley. Qui è una parola troppo impegnativa. Come ti senti oggi? Credo di essere ingrassata. Oggi ho provato un bel budino al gusto di aloperidolo. Non si poteva togliere dalla bocca. E quindi ho dovuto strappare la lingua al cuoco. E come ti sta trattando questa struttura? Benissimo. Infatti non so come mai le riviste di settore non ne abbiano mai parlato. Ah, già! È un manicomio criminale di massima sicurezza. L'ironia è un segno positivo. Lei dice? Dico? Dico. Il sorriso, la beffa sono potenti armi per contrastare l'assurdità di questo mondo. Per essere liberi. Ci ho provato.
Ma le assicuro che raccontando una barzelletta alla mia camicia di forza non si è sbottonata. Ma qualcosa si è slacciato. Qui. Dottore, so che lei vuole slacciare qualcosa, ma non la mia mente. Sa dove può infilarsi la sua teoria del sorriso? Su per il culo! Sono troppo vicino. Tutti i maestri che ho avuto nella vita dicevano a parole di voler entrare delicatamente qui. Ma poi volevano questa e non con le buone. Anche quel porco del direttore Arkham ci ha provato. Tutte le guide ti prendono a bacchettate e cinghiate. Tutti coloro che vogliono imporre la loro scuola mettono nei piloni le cave delle loro teorie. Ne annaffiano il giardino con il sangue di chi ha avuto fede in loro. Io non sono un maestro. Io sono un terapeuta. Non mi temere. Voglio solo guarirti, Harley. Mi dice che il furto di cui è vittima è stato minimale. Ma nonostante Testa Pelata abbia riordinato con cura, mi accorgo che alcuni volumi sono stati riposti in scaffali diversi. Nel suo studio deve esserci passato un ciclone. Mi informa anche che non hanno trovato quello che cercavano e che Horace è tornato a casa e si è preso qualche giorno di riposo. Ma la sua voce e i suoi movimenti mi fanno capire che non è vero. Si starà chiedendo perché non l'ho fatta venire nel mio studio. Per non destare sospetti tra gli altri dottori. Sanno che è chiuso per una derattizzazione. Topi. E questa versione forse non è così lontana dalla realtà. Vede, Bowles, qui la situazione è complicata. Con la malattia del direttore e la condotta poco professionale di alcuni colleghi, il consiglio è nervoso. E questa ora è una vasca di squali. Ed io ho bisogno di un bravo e discreto segugio. Posso sapere che cosa stessero cercando i ladri e se lo hanno trovato? Queste teste di cazzo sono come brufoli sulla faccia di un ragazzino. Ne togli uno e ne spuntano altri 100. Il dottor Arkham sta tirando le cuoie ed è iniziata una lotta intestina per prendere il suo posto. Crane è stato il primo a cadere. Ma Strange, con il suo fare mi ricorda Jonathan prima di mettersi un cappuccio e diventare lo spaventapasseri. Che Dio ci aiuti. Bowles, è inutile raccomandarle la massima discrezione e non voglio che la polizia venga coinvolta. È tutto. Perché lo ha chiesto a me e non ha chiesto direttamente al capo Cash? Aaron Cash è impegnato con l'arrivo di un nostro nuovo ospite. E poi, Bowles, le cose stanno cambiando ed è mio volere ricreare una rete di rapporti diversa da quella del nostro caro Jeremiah Arkham. Crede davvero che possa essere coinvolto Batman con l'aggressione al dottor Horace e questo tentativo di furto? No, Batman può benissimo entrare dalla porta principale e chiedere tutte le informazioni come ha sempre fatto qui ad Arkham Asylum. Ma non escluda nessuna possibilità nelle indagini. È tutto. Bowles, mi porti dei risultati.
con tutti i miei sforzi e sacrifici che sto cercando di insegnargli quello che so. Non ho mai visto in tutti i miei anni nell'ordine un essere così affamato e così capace di apprendere e superare ogni limite in così poco tempo. La sua fame non avrà mai fine, ma al pasto della vendetta ogni giorno gli accompagno il calice della giustizia. Non è ancora il momento, ragazzo. Presto verrò superato e diventerò un altro soprammobile di questa magione fantasma. Cercherà altri maestri e altre strade. Forse diventerà quello che io e i miei compagni non siamo riusciti ad essere per Gotham. Oggi, per la prima volta, mi ha fatto del male. Oggi, per la prima volta, l'ho chiamato padrone. Lui mi ha guardato e ha capito. Se l'è guadagnato. Pensate al mio trucco sbiadito di lacrime? Forse se avessi pianto e non riso, avrei guadagnato un posto ad onore nella Justice League. E con le lacrime avrei potuto insaporire Uomo pesce. Aquaman. Anche se si sarebbe potuto riparare con uno di questi. Uomo pesce. L'uomo pesce che si ripara con uno di questi. La sapete quella del clown e del contabile che abitano nella stessa stanza? E il clown lo dimentica sempre. Racconta storielle diverse per sentire le reazioni del burocrate. Non le sente e crede che non ci sia o che non l'abbia capito. Mentre quello registra tutto e vende il materiale ad un pubblico di ragazzine arrapate. Il clown abita in una parte lurida della stanza, mentre il coinquilino arricchito si affaccia sull'attico, divisi da un sottilissimo cartongesso che forse è pan di zucchero. Un giorno il contabile acquista in un negozio di ombrelli un pinguino e il clown crede che sia il contabile a fare quei versi davvero strambi dall'altra parte del muro. Inizia a parlare anche lui così. Pensa, ora che so parlare come lui, potremmo abbattere il muro e mangiarlo insieme. Adesso che so che esiste davvero. Il clown non parla più con il mondo dei contabili, ma quello dei pennuti polari. E il contabile lo soffoca con il gas.
non frutto più soldi, puttana!